Buona domenica a tutti, buon viaggio e buona partenza intelligente. Ode alle autostrade Liguri e non. Vieni a fare un selfie, però ti faccio un pezzo prima. Partito al chicchiricchio dello gallo, prevedo di pranzar su spiagge amate, ma è entrato il maxischermo annunzia in giallo. Lasciate ogni speranza quest'estate. Partenza era assai più intelligente se invece di instradarvi dormivate. Si lungo è di vetture lo serpente, fai pure il selfie, che quando giungeremo a nostra meta dovremo rinnovare bollo e patente. E se mi chiederà il casel moneta, con voce femminile pre-registrata, la manderò a caccare. Ma la poeta, o cassiera benettonica occultata, la stessa sia bolzano che alicata, che il posto al casellante se è ciulata e ad ogni... Arrivederci, è sfanculata. Ritengo la mia pena già pagata. Via crucis lungomono carreggiata. A pranzo in galleria feci grigliata. E ho visto più cantiere, io in stagiornata, che la popolazione pensionata. E le valle, per cagion vista sudata, mi sembra mozzarella ballelata. Al mare mi aspettava fidanzata, ormai, con il bagnino, sei sposato. Buonanera, sei gentile. Grazie, ciao. Tante belle cose. Ciao, buon viaggio. Ciao, buon viaggio. Ciao, buon viaggio. Ciao, ciao.